Seguimi, è questo il tema della nuova personale della pittrice Alessandra De Michele. La mostra, allestita presso l'Auditorium Vittorio De Sica di Sora, sarà inaugurata domenica 20 maggio alle 17:30. Alessandra De Michele è un'affermata artista, ha conseguito premi e riconoscimenti nei più prestigiosi concorsi. Le sue opere figurano in collezioni pubbliche e private, in Italia ed all'estero. Torna nella città di Sora con la personale Seguimi. Io torno a Sora dopo varie tappe, diciamo, nazionali e internazionali di mostre che ho fatto con varie associazioni, prendendo anche dei premi abbastanza importanti, e voglio tornare a Sora con questa personale nell'auditorium di Vittorio De Sica. Ringrazio il Comune che mi ha dato il patrocinio e questa mostra vedrà una trentina di opere, diciamo. Alcune sono nuove, altre sono di qualche anno fa, altre insomma più remote, ma diciamo raccontano un po' il mio percorso artistico. Questa mostra vedrà presenti alcuni amici, artisti, poeti che mi onoreranno delle loro poesie, qualche testo critico e poi abbiamo la presenza della critica d'arte Cinzia Baldazzi, che io ringrazio a priori. Ringrazio tutti quelli che interverranno. L'arte deve essere seguita, apprezzata, non a caso il titolo di questa mostra è Seguimi, ma ha tutto un discorso a parte, perché il quadro che intitolato Seguimi mi ha dato spunto e mi ha illuminato un po' il cammino di questi ultimi anni. Non sto qui a dire di che cosa si tratta, ma è un discorso mio personale, un quadro dedicato. La mostra è patrocinata dal Comune di Sora e sarà visitabile fino al prossimo 2 giugno. Vi aspetto numerosi fino al 2 giugno, la mostra resterà aperta, orario pomeridiano 16-21, quindi la mostra dal titolo Seguimi vuole dire proprio seguitemi artisticamente. Grazie, grazie a tutti e incrocio le dita.